Ciao a tutti gli amici di Santa Planta e bentrovati. Vi ricordate? Abbiamo cominciato questo ciclo di tutorial con il montaggio della plafoniera Sputnik in kit. Oggi invece ci occuperemo di un'altra plafoniera dalle alte performance, il famoso Ajuste Wing, detto anche ali di gabbiano. Il soprannome si deve alle ali spiegate di un uccello. Ecco i pezzi che compongono la confezione. Abbiamo le due parti della plafoniera, i ganci a mezzaluna, i cavetti in acciaio, le 40 regolabile a cui andremo ad avvitare il bulbo della lampada e lo spreader. Dopo aver rimosso la pellicola protettiva, andiamo adesso a montare semplicemente con un incastro le due parti della plafoniera. Il pezzo dotato di fori dovrà scorrere sopra quello dotato dei due punti di aggancio, fino a bloccarsi in maniera quasi spontanea. Vediamo ora come si fa. Prendo questa parte e la blocco semplicemente in questo modo, andando quindi a creare un unico pezzo. Ora monteremo i ganci a mezzaluna, posizionandoli esattamente nei fori all'estremità della plafoniera. Ora che abbiamo montato i ganci, passiamo al montaggio delle 40. Che andremo a posizionare esattamente dove ci sono i fori successivi a quelli del gancio a mezzaluna. Dopo aver bloccato le 40, andiamo ora a dare la forma ad ali di gabbiano al riflettore Ajuste Wing, usando i cavetti metallici in dotazione. Andiamo ora a montare lo spreader. Lo spreader è un dissipatore di calore ed è un accessorio dato in dotazione alla plafoniera Ajuste Wing. Oltre a dissipare il calore, la sua funzione è quella di distribuire in maniera ottimale la luce all'interno del box. È molto importante posizionare lo spreader con la parte concava rivolta verso il suolo e questo è il nostro Ajuste Wing finalmente pronto. Non vi resta che collegare i cavi della lampada all'interno della scatolina, avvitare il bulbo e completare il setting con le carrucole che sfrutterete per agganciare nei ganci a mezzaluna la plafoniera appena montata. Spero di esservi stata utile. E ci vediamo sicuramente nei prossimi tutorial. Un saluto da Santa Planta.